amici di Sgaialand, siamo a Padova e abbiamo incontrato Enrico Concolato, consulente finanziario sul territorio, a cui noi Sgaia abbiamo una serie di domande da rivolgere, perché si parla molto di finanza nella redazione di Sgaialand, ma abbiamo tantissimi punti interrogativi. In particolar modo, caro Enrico, in merito a un argomento estremamente attuale di cui si parla già da un po' di tempo, ma su cui continua a esserci molta curiosità e a mio avviso anche un po' di confusione. Il tema è Bitcoin. Allora, una volta per tutte, Enrico, chiariamo prima di tutto che cosa sono queste famose Bitcoin. Ok, ciao a tutti. Intanto parliamo di Bitcoin e quindi parliamo di valute virtuali. La valuta virtuale è una valuta che non esiste nel mondo reale, lo dice il termine stesso, quindi è una valuta che serve negli scambi soprattutto online. Ok. Questa valuta è stata creata e nata circa una decina d'anni fa, un programmatore che si chiama Satoshi Nakamoto, e anche questo c'è una leggenda sul nome, non si sa se è vero o no, se c'è una persona, se c'è un gruppo di programmatori o meno. Ha inventato questo sistema, eravamo più o meno alla crisi del 2008, perché voleva dare al mondo una valuta che non fosse legata alle banche centrali e che non ci fosse un ente centrale che la potesse controllare e la potesse gestire. Da qui è nata questa prima valuta virtuale, un sistema di scambio per cui in breve quando è un file sostanzialmente, quando due persone si scambiano questo file, questo Bitcoin tra un computer e l'altro, tra due utenti, c'è una rete che vaglia e garantisce che questo scambio sia unico e sia criptato e decriptato. Certo, quindi certificato a tutti gli effetti. Esatto. Ok. È come se ci fosse sopra un timbro, una data certa. Ok. Certo. Il sistema non è, appunto, come dicevo prima, è decentralizzato, perché vuol dire che ci sono più utenti che garantiscono la bontà di questo scambio. Praticamente quando avviene la transazione, più utenti danno il loro contributo per creare la transazione nel modo corretto e sicura. Cos'è successo nel tempo? All'origine questa valuta aveva un valore bassissimo, perché il suo scopo era proprio questo, cioè uscire dal sistema centralizzato delle banche che coniano moneta e favorire il passaggio tra vari utenti. Una valuta nelle origini globale, quindi un Bitcoin era uguale che ci trovassimo in Europa o in America, in Asia o dall'altra parte del mondo, senza passare ogni volta per il cambio. È venuta alla ribalta questa valuta, perché io per avere un Bitcoin o una valuta virtuale devo trasformare i miei euro in questa valuta virtuale, quindi passare attraverso un exchange, quindi un ente che mi faccia questo cambio. Si è creata una bolla speculativa per cui il valore di questo Bitcoin, che all'origine doveva essere molto basso, è esploso soprattutto all'inizio di quest'anno, che ha toccato una punta di circa 19.000 euro, e quando l'estate scorsa valeva sotto i 1.000 euro. Oggi, in questi giorni, è ritornato a valere circa 5.000 euro più o meno un Bitcoin. Quindi già da qui si capisce che è una moneta che è molto volatile, che ha questi sbalzi di valore e non è efficiente in un sistema economico, perché i miei 10 euro so che oggi, anche domani, devono valere 10 euro, se no c'è nel mercato qualcosa che non funziona. Ma ne esiste solo una? È vero quello che ho sentito dire, che volendo io potrei crearmi anche la mia Sgaia Bit o la mia Sgaia Coin? Assolutamente, hai sentito bene. Allora, non esiste solo il Bitcoin, altre famose sono il Ripple, il Litecoin e l'Ethereum, ma ce ne sono centinaia di migliaia, ogni giorno nascono e muoiono queste valute virtuali. Anche tu, volendo, puoi crearti la tua valuta virtuale, dargli un nome e utilizzarla all'interno del tuo sistema. Quindi c'è un progetto sottostante che ti permette di creare questa valuta. La puoi fare online, ci sono dei software, oppure un programmatore ormai lo può fare tranquillamente. Ok, quindi vabbè, state aggiornati, perché potremmo anche istituire la Sgaia Bit o la Sgaia Coin. Grazie della dritta, Enrico, questo è utilissimo. Ma quindi
ci si arricchisce con questi bitcoin, cioè capiamo, io sento molto fermento, sento di amici che magari hanno fatto qualche investimento, tu cosa ti senti un po' di dire a riguardo? Allora, io sempre da consulente finanziario dico che vige la regola della prudenza in qualsiasi investimento che uno possa fare, soprattutto in qualcosa che è nuovo, che ancora non ha ben definito tutte le regole del gioco e che non è scambiato su mercati così regolamentati e chiari per tutti. Certo. Quindi cautela e attenzione a informarsi sempre prima di fare qualsiasi cosa, anche perché il processo, per quanto possa sembrare semplice, non è così immediato. Tra l'altro ci sono anche delle ripercussioni a livello fiscale e legale che è bene sapere prima di fare una scelta di questo genere. La cosa interessante è la blockchain, che è il motore di questa nuova rivoluzione. La blockchain, cioè vuol dire la catena dei blocchi, come spiegavo prima, è il sistema che garantisce che la nostra valuta virtuale è certificata. Questa catena può essere utilizzata anche per dei contratti e quindi si può arrivare, avendo la certezza che questo contratto è scambiato tra due parti e che c'è un sistema che certifica il giorno, la data e il passaggio corretto e viene tutto trascritto in un registro pubblico, potrà creare degli sviluppi veramente molto interessanti nel commercio, nell'acquisto e nella vendita, anche potrebbe essere di immobili per esempio, o di beni immobili anche. Quindi immaginate comprare una macchina attraverso questa blockchain e automaticamente il sistema fa tutte le trascrizioni, incluse quella al registro delle auto per esempio, senza dover passare, diventa un sistema molto snello. Certo. Risolverebbe anche tante situazioni quotidiane, secondo me come tutti quanti. Bene Enrico, ci hai sicuramente dato una panoramica direi piuttosto completa e chiara. Ricordiamo in realtà che c'è modo di approfondire ulteriormente questo argomento con delle guide che si possono proprio trovare online. Hai qualche sito, qualche portale di riferimento da consigliarci? Sul vostro sito ci sarà sicuramente il link. Ci sono delle guide ufficiali anche redatte dalla Banca d'Italia, dalla Consob, adesso ce n'è anche delle guide che si possono trovare sul sito del governo e si possono scaricare, sono molto semplici, in PDF, poche pagine, però che spiegano almeno i concetti base. Quindi il consiglio che do a tutti è sempre informarsi prima di fare qualsiasi scelta finanziaria, in questo caso delle valute virtuali. E poi in caso c'è sempre il valido Enrico che come vedete insomma ne sa, quindi potete sempre rivolgerci a lui. Bene Enrico, grazie mille, noi in realtà avremo tantissime altre domandine da farti, per cui non è detto che magari non ci si riveda anche in un'altra occasione. Volentieri, intanto grazie mille e la Sgaia Bit ci pensiamo. Ciao a tutti.